Delle manifestazioni estive è di certo quella più colorata e festosa. Il Carnevale d'Agosto ha letteralmente riversato sul lungomare di Chiavari un fiume di persone, mascherate e non, che non si sono fatte intimorire dalle visaglie di maltempo, cedendo alla tentazione per una sera di dare sfogo alla fantasia. Al termine di un lungo pomeriggio di preparativi, con le ultime luci del giorno che ancora sfocavano sul mare, sono iniziate le prime danze. Bambini e adulti tutti coinvolti in un percorso divertente, soprattutto nell'intento di scoprire chi si celasse sotto mentite spoglie. Il momento clou della serata è arrivato insieme ai carri addobbati con dovizia di particolari, ciascuno con un tema diverso, da quelli più tipicamente hawaiani a quelli legati ai film d'azione, cartoni animati, ma anche semplici richiami a canzoni degli anni 70, senza tralasciare anche le piccole frustrazioni domestiche. Questa idea ci è venuta al mare, soprattutto a queste due signore qua, che sono delle esperte di casalinghe disperate, e quindi hanno cercato di coinvolgere anche i mariti, però di fatto io sono l'unico che ha preso delle botte da questa signora qua, perché dice che mi piace la birra e mi ha ridotto un po' così. Però le casalinghe disperate a noi ci piacciono perché le vogliamo bene a tutte quante. È un'idea che ci è venuta in una settimana. 4 giorni abbiamo fatto il carro. L'idea è mia, però ho gli amici che mi hanno aiutato, tutti. E sono stati bravissimi. Adesso siamo qua a divertirci, solo per divertirci. Perciò saluto tutti e speriamo al prossimo anno.